Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video. Oggi siamo sull'inizio di questa serie su Tomb Raider Definite Edition. Cercherò di portarvi più video possibili al giorno, cioè alla settimana, Un esploratore che ve li farò di 15 che ve li farò di 15 minuti l'uno più o meno. Finalmente potevo lasciare il segno. Ora vi faccio ascoltare, poi metterò i sottotitoli anche. Ma fu l'avventura a trovare me. Nei momenti più cupi. Aiuto! Quando la vita ci scorre davanti agli occhi. Troviamo qualcosa che ci spinge. Uno stimolo a proseguire. Beh, abbiamo fatto un bel volo, direi. Perfetto ragazzi, ho messo i sottotitoli, così almeno oltre a che a sentire potete anche leggere. Non farò molti tagli perché essendo un walkthrough, ovvero che è una storia, i tagli devono essere molto pochi perché sennò è peggio. Qui ci sono dei sceriffi. È successo qualcosa del genere. Qualcuno ci aiuti! Giana! Sono qui! Mi sa che non l'hanno sentita, ma qualcun altro sì. Ok, e così inizia Tomb Raider. Io Tomb Raider l'ho giocato sulla Play 1. Poi lo comprai tempo fa quando c'era gli sconti e costava tipo neanche 10 euro. Quindi l'ho comprato in quel periodo lì. Perché comunque è un bel gioco secondo me. La grafica è bella, almeno da quanto vedo così. E lei direi che è anche molto figa. Sai che ora dobbiamo cominciare a fare qualcosa tipo slegandoci. Infatti. Allora, se faccio tipo infuocare questo, succede qualcosa? Giù, devo scendere. Devo andare in qua. Ah, adesso che lì c'è delle tavole, magari. Farà molto male. Ma cosa, non ho capito che devo fare praticamente. Fa tutto da solo. Addio. Cazzo.
male. Porca troia. Guardate, l'ho sentito veramente. Cazzo. Cazzo, io non ce la farei neanche a rialzarmi. Sinceramente. Ecco, addio. Quello che è un suo amico, una sua amica. Che è? Ma che figo. Che è successo qui? Non credo. Però cazzo sembra tipo Dio. Ah, tipo illumina le cose. Ah, eccola qua. Non è che tipo la devo. Devo fare rumori. Scendiamo qua, sì, infatti. Addio. Cioè ragazzi, questo gioco è da comprare solo per il personaggio. Cioè guardate. Oh no, mi avrà sentita. Sai, sei in una caverna dove rimbomba tutto. Che devo fare? Procurati del fuoco. Con cosa? Sinceramente. Vabbè, e c'hai anche ragione, sinceramente. No, ma che palle, sono scemo e anch'io. Allora, se dopo... Oh cazzo, non esplode quello, vero? Volevi fare poco rumore? Non esplodi, vero? Oddio, qui crolla tutto. Addio, addio, qui crolla tutto. Cazzo. Chi è questo? Oh. No. Muoviti, brutto figlio di puttana. Madonna, che culo. Sì, certo. Mi stavi per ammazzare. Ma tu ma neanche se mi paghi. No. So che la vogliano tutti, però c'è un po' di limite. Oddio, ma non è che qui ha fuori rocce qui. Vai. Almeno ti sei fatto un bel bagnetto, eri tutta sporca, almeno la sei pulita, no? Anche se quest'acqua è più sporca che pulita. Mamma mia. Sei passata sotto l'acqua, che volevi? Devo uscire da qui. Ok. Che devo fare? Tanto se riesco. Ecco. Grazie al cielo. Mi fammi accendere la mia fiaccolina. E quella che roba è? Non lo so che roba è, amica. Boh, io incendio tutto quello che trovo. Che è? Ci devo saltare dentro? Aspetta. Fammi esplorare perché qua non è che non posso fare altro. E che ci posso fare? Non so neanche che devo fare. Allora, tornando indietro. Che cazzo è? Devo dar fuoco a questi? Però si spengano perché sono nell'acqua. Quindi non vedo il senso di tutto ciò. Che devo fare, ragazzi? Devo incendiare anche questo forse. Ok. Detto ciò, ragazzi, se volete sapere la verità non so che devo fare. Boh, provo a spingerlo ora, non so cosa sia cambiato. Cioè, perché vedete, torna indietro. Non so come fa a tornare indietro, però ci torna. Istinto. Devo andare di là, ok. Mi dà quello lassù che lo devo spingere, mi pare, sì. Quindi da qui. Ah, forse devo incendiare qui che fa qualcosa. Beh, lo lascio lì. E poi che mi dava quello lì sopra. E lì sopra non ci arrivo io, quindi
No, non prende fuoco nulla intorno. Vai. Aspetta, forse ora posso lanciarlo. Magari è più peso, boh. Ma si può correre più veloce? Non che... Ah, vabbè, è stata strafitta, vabbè. Oddio, stavo cascando dal letto. Così non sto correndo ma sto saltando, quindi renditi. Ma quello è un pezzo di un aereo, ma che cazzo ci va qui? Ma io mi chiedo, tutta lei? Questo era già morto, tipo, certo. Che poi alcuni salti l'ho visti all'ultimo. No, ancora sto qui, che palle. Ma schifa. Cazzo. Mi sa che ho sbagliato tempismo. Ok, quindi devo cosare così e poi... Vai, ce l'ho fatta. Direi che mi dispiace, ma direi il falso. Pietre che si spostano, ma che cazzo è? Ma, cioè, scuse, infatti. Pareva strano che non toccava. Oh merda. È meglio se no. Sali come un gatto. Che bella visuale che c'è da dietro. Vabbè, vai su, che te la fai? Ma poi io mi domando, da quel che ho capito siamo su un'isola, mettiamo che riusciamo, come scappiamo dall'isola? Ragazzi, io direi che con questo fantastico scenario possiamo chiudere il primo episodio. Noi ci rivediamo nel prossimo video che cercherò di caricare domani o domani l'altro. E bella ragazzi!